Faccio gas naturale Andiamo a scorreggiare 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 L'utente da lei chiamato non ne può più di sentirla E la prega di non massacrargli più i coglioni Grazie Se non bestemmio guarda Sei un pirla Andiamo Puzza peggio del mio cane Andiamo a scorreggiare Mi han cacciato dal locale Continuava a scorreggiare Esci da questo corpo deforme Rientra Senti pezzo di stronzo non mi scassare What the fuck Andiamo Affranculo